Salve e benvenuto o benvenuta a questa ulteriore lezione sulla realizzazione dei video in cui ci occuperemo della conversione del video in un altro formato, quindi della conversione del file del video che abbiamo ottenuto nelle lezioni precedenti in un altro formato, perché spesso accade che gli ambienti in cui dobbiamo andare a pubblicare il nostro video ci potrebbero chiedere un formato particolare. Diciamo che quello universale è l'MP4, è il più richiesto da tutti gli ambienti in cui si vanno a pubblicare i video. Quindi se il montaggio del video è stato realizzato con Kizoa, Kizoa ci ha già prodotto un file .mp4, quindi non avremmo bisogno di compiere questa operazione. Nel caso in cui invece avessimo realizzato il montaggio del video con Avidemux, Avidemux, come abbiamo visto nella lezione precedente, ci ha prodotto un file .mkv che quindi se ci fosse la necessità di pubblicare quel video in formato MP4, allora sarà necessario trasformare, convertire appunto in MP4. Anche qui andremo a cercare il sito per fare questa operazione e ci verranno fuori tutta una serie di siti all'interno dei quali si potranno compiere le stesse identiche operazioni e sarà possibile all'interno di questi siti non soltanto trasformare un file da .mkv a .mp4 ma da qualsiasi formato ad un altro tipo di formato. Quindi qui sul motore di ricerca andiamo a digitare questa stringa, quindi ho digitato mkv to mp4 converter, io vado a prendere quello che di solito utilizzo, che è questo, e quindi qui già siamo arrivati all'ambiente in cui andremo a compiere questa operazione. Quindi prenderemo quel file .mkv che ci ha prodotto Avidemus. Anche qui, come per andare ad allegare un file ad una mail, clicca per scegliere il file, semplicissimo. Quindi torniamo in quella cartellina che era sul desktop video di prova, unito, ecco il video montato che ci ha prodotto MKV, lo selezioniamo. A questo punto questo software online, anche questo completamente gratuito, ci trasformerà il nostro file video da mkv in mp4. Anche per questi software qui vale lo stesso discorso fatto per gli altri, consentono fino a un certo numero di conversione, a un certo tempo di conversione, o megabyte o gigabyte, poi bisogna passare alla versione a pagamento. Però insomma c'è la possibilità di convertire veramente tanti file anche nell'arco della stessa giornata senza dover accedere alle versioni al pagamento. Siamo all'85%, questa è un'operazione molto più veloce. Anche in questo caso, alla fine, ora che ha caricato tutte le informazioni relative al video, ha iniziato le operazioni di conversione. Quindi chiudo un attimo qui per non farti aspettare tutto il tempo della conversione, ci vediamo tra un secondo. Ecco che il software online ha terminato le operazioni di conversione e a questo punto non dovremo fare altro che cliccare su scaricare. E come al solito ci comparrà il file qua giù in basso a sinistra che verrà scaricato automaticamente. Il video viene subito messo in riproduzione, anche in questo caso lo andremo a cercare nella cartellina download e da qui ecco video con montaggio che ce l'ha trasformato in formato MP4. Da qui con CTRL X lo tagliamo, torniamo nella cartellina ordinata che avevamo precedentemente organizzato e qui nella sottocartellina unito andiamo a incollare questo video con montaggio MP4. Quindi qui adesso abbiamo ottenuto il file .mp4 che potremo andare a caricare negli ambienti in cui ci richiedono questo formato. Ovviamente la stessa cosa su questo stesso programma potremmo fare per convertire un tipo di file in un altro tipo di file, non da mkv a mp4, ma per esempio da mp4 a mkv oppure da altri formati verso altri formati. E poi da qui, come si può vedere, te lo faccio vedere, si possono andare a compiere anche tutta un'altra serie di operazioni come convertire file audio o per esempio convertire dei file PDF
in Word. Quindi diciamo che questa lezione è brevissima e dove sono state illustrate cose ancora più semplici di quelle precedenti, può finire qui e ti aspetto alla prossima lezione dove affronteremo l'ultima tematica, che è quella di creare dei sottotitoli nei video. Quindi vedremo come si apre un canale YouTube, pubblicheremo il video su YouTube e su YouTube poi andremo a vedere come si generano i sottotitoli e poi infine come li potremo inserire sempre con Avidemux, con il programma che abbiamo già usato, nei nostri video. Ti aspetto alla prossima lezione. Ciao!